Come esponente anche politico del Comune di Venezia io chiedo scusa al resto del Veneto per non aver contribuito a sufficienza al risultato appunto che ritengo straordinario che ha dato l'ultimo referendum. A pochi giorni dal referendum sull'autonomia è ancora forte l'amarezza del consigliere pentastellato Davide Scano per lo scarso numero di votanti soprattutto nella città storica dove solo il 34% si è recato alle urne. Venezia e i radical chic appunto soprattutto del centro-sinistra hanno danneggiato pesantemente l'esito del referendum che altrimenti sarebbe stato realmente positivo anche nell'intero comune di Venezia. Colpa di una mentalità da privilegiati, sostiene Scano, la stessa su cui hanno proliferato per decenni le sedicenti elite intellettuali che hanno portato la città alla rovina. Ha snobbato un po' la questione dell'autonomia perché Venezia sostanzialmente ha vissuto fino a poco tempo fa di un'autonomia propria, quindi non aveva assolutamente le esigenze, non sentiva le esigenze del resto del territorio del Veneto, perché Venezia ha sempre goduto di una legge speciale, ha goduto della presenza di un casinò e quindi aveva delle risorse aggiuntive che tutti gli altri comuni del Veneto non hanno mai avuto. La battaglia per l'autonomia è innanzitutto una battaglia contro gli sprechi, riflette il grillino. Purtroppo nella Venezia lagunare si continuano ad ascoltare persone che dello spreco sono diventate il simbolo. Personaggi del centro-sinistra che hanno invitato all'astensione e che sono gli stessi, come Cacciari, che hanno distrutto le casse del comune di Venezia, accumulando quasi 1 miliardo di mutui, assumendo 10.000 persone tra comune e partecipate e vendendo quasi 500.000 di patrimonio pubblico, tra immobili, azioni delle autostrade, azioni dell'aeroporto, si sono svenduti tutto.